Ok, miei cari amici, eccoci qua, buongiorno, buona giornata con questo oroscopo del mercoledì 17 giugno 2020. Il 17, il mercoledì, quindi un po' dovrebbe essere un giorno meno fortunato perché il 17 è la disgrazia, numero che porta scalogna, così si usa dire, però non penso perché io sinceramente non sono uno superstizioso così abbastanza da accoppiare il mercoledì con il giorno 17, quindi sarebbe proprio un giorno di disastro, non è così. Vediamo cosa ci dicono gli astri, va bene? Andiamo a vedere gli astri cosa ci comunicano per quanto riguarda l'oroscopo. Allora, intanto vi voglio, prima che iniziamo, vi voglio sempre ricordare per coloro che vogliono una consulenza nel privato riservatamente, possono tranquillamente contattarmi nel privato, ok? Chiamandomi in privato potete fissare un appuntamento per una consulenza, o meglio un consulto di cartomanzia riservatamente. Costo consulto è di 30 euro, lo voglio ricordare, così onde evitiamo tante confusioni di malcapirsi. E mi occupa anche di legamenti e ritorni d'amore per coloro che vogliono far tornare il proprio innamorato, lo vogliono far impazzire d'amore per sé, vogliono che torni dopo che sono stati deluse, lasciati perché il vostro compagno è andato via con un'altra donna e vi ha lasciato dopo anni di fidanzamento, di matrimonio e così via. Io vi posso aiutare. Chiamatemi al numero che vedete sopra impresso, mi raccontate la vostra storia e io vi dirò come è possibile intervenire e quali sono le modalità. Va bene? E andiamo con l'oroscopo del mercoledì 17 giugno 2020. Andiamo col segno dell'Ariete. Oggi sarete molto felici e pieni di voglia di vivere attimi di spensieratezza insieme alla vostra dolce vita. Auguri! Nel rapporto a due sarete proprio voi a prendere l'iniziativa. In serata ricevete una gradita sorpresa. Lavoro, avete tanti piani in mente e finalmente è arrivato il momento di mettere le cose in pratica. Segno del Toro, le emozioni di questo mercoledì saranno un po' particolari. Ogni cosa è rilevante e le emozioni sono chiaramente comprese. Se nella vostra relazione c'è qualche novità, riuscirete comunque a gestirla egregiamente. Nel lavoro l'umore e le energie sono buone. Oggi sarete particolarmente ingegnosi sul posto di lavoro. Gemelli, questa sera è una giornata decisamente positiva, piena di grandi emozioni. Non mancheranno le sorprese nemmeno in amore. Spesso pure inaspettate la vostra metà della mela vi stupirà con un regalo. Lavoro, c'è una intesa voglia di cambiare i piani, forse la rotudine vi annoia un po'. Il segno del Cancro, le stelle vi bacieranno oggi, questa giornata sarà praticamente perfetta per prendere un po' di forza. Farete delle scelte importanti in coppia. Se state vivendo una storia d'amore tutto andrà bene e il mercoledì si chiuderà in maniera positiva. Lavoro, siete coraggiosi, avete gli occhi aperti al domani. Potete già pensare al prossimo progetto. Leone, forse c'è qualcosa che non funziona con il partner e presto potrebbero arrivare delle novità significative. Se vi trovate di fronte ad una decisione importante, ascoltate il vostro cuore, ma non dimenticate nemmeno cosa suggerisce la tua.
Lavoro, i cambiamenti non vi fanno vivere serenamente, ma voi dovete essere determinati e concreti. Vergine, quanta energia oggi per i nati sotto il segno della Vergine. Siete forti e romperete l'equilibrio monotono, quindi vi darete molto da fare. Forse superficiale che si è andato a creare. L'esigenza è proprio quella di concentrarsi su qualcosa di diverso e nuovo. Lavoro, le circostanze, quello che vi sta attorno stanno mutando, vi farà bene un po' d'aria nuova. Bilancia, in questo periodo probabilmente non vi sentite al massimo, ma oggi le emozioni sono tutte da vivere a pieno. Se siete impegnati in una relazione o avete una persona importante al vostro fianco, potete provare a fare una sorpresa speciale. Lavoro, oggi sarete generosi con i colleghi, qualcuno sicuramente apprezzerà. Scorpione, il vostro partner non vi giudicherà, quindi non createvi dei timori inutili all'interno della relazione. Ricordate che se tenete alla vostra storia d'amore dovete fidarvi completamente della persona che vi sta accanto. Lavoro, potreste essere finalmente in grado di tirare fuori un'idea brillante. Chi vi sta di fronte potrebbe amare le novità. Sagittario, se siete nel mezzo di una relazione troppo piatta, è il caso di cambiare un po' di equilibri per far scorrere un po' di energia e sentimento. Potete prendere delle iniziative particolari con il vostro partner. Lavoro, oggi l'impegno sarà fondamentale, la forza non vi mancherà di certo. Capricorno, oggi le stelle saranno dalla vostra parte e approfittare del loro prezioso aiuto è importante. Voi avete spesso bisogno di incentivi per darvi una mossa. Magari evitate anche di pensare troppo e concentratevi di più sulla parte pratica. L'amore ne beneficerà. Lavoro, il vostro livello di creatività sarà davvero altissimo in questo periodo, sfruttate ogni occasione. Acquario. Senz'altro questo non è il momento semplice per voi, ma le stelle vi danno la forza necessaria. Non prendetevi nelle vostre mille riflessioni, sentitevi più liberi anche e soprattutto di amare. Lavoro, per raggiungere obiettivi e sogni dovete prima capire chi siete davvero e che cosa volete. E infine il segno dei pesci. Questa giornata sarà molto particolare, le stelle sono buone e potete diffondere tutto il vostro amore alle persone amate. Chi sta al vostro fianco non potrà proprio fare a meno di avervi vicino. È una cosa molto bella. Lavoro, se avete degli importanti discorsi di lavoro, oggi è la giornata perfetta per farli e prepararli. Benissimo, e così era l'oroscopo del mercoledì 17 giugno 2020. Io vi ringrazio per la vostra squisita attenzione d'ascolto e come al solito vi rinnovo l'appuntamento per domani col nuovo oroscopo. A tutti voi che le stelle siano sempre con voi tutti. Ciao, alla prossima.